regione. Bentornati all'appuntamento con i nostri itinerari del Friuli Venezia Giulia. Allora, siamo con Chiara Cardi, l'ambassador di Promotorismo FVG, che questa volta ci porta a Casarsa in un itinerario molto particolare, una visita guidata appunto sui luoghi di Pierpaolo Pasolini. Allora, ben ritrovata Chiara. Grazie, ciao a tutti. Allora Chiara, raccontaci quali sono i luoghi di questa visita guidata, come è organizzata, cosa si può vedere e anche percepire della storia e della vita di Pierpaolo Pasolini. Allora, Pierpaolo Pasolini ha numerosi luoghi nella nostra Casarsa e con questa visita, che si intitola appunto sui luoghi di Pierpaolo Pasolini a Casarsa, riusciamo a toccarli tutti, a vederli proprio in prima persona. E la visita guidata ha una durata di all'incirca 2 ore e inizia proprio in Casa Colussi, quindi la casa materna della mamma di Pierpaolo Pasolini, si prosegue poi alla chiesa di Santa Croce, sempre a Casarsa, e ci si sposta a San Giovanni, dove si vede la loggia in cui Pasolini esponeva i suoi manifesti. Si prosegue a Versutta, dove lui fece la scuola, dove visse anche con la mamma per un periodo, e si vede la chiesetta di Versutta. E poi si conclude la visita guidata al cimitero di Casarsa, appunto, dove ora riposa in pace, ecco. Benissimo, quindi insomma un viaggio affascinante proprio nella vita di Pierpaolo Pasolini. Per chi è indicato questo percorso e anche che cosa si può scoprire tra luoghi e storia, no? Perché oltre alla sua storia personale è bello vedere anche questi luoghi bellissimi che appunto caratterizzano Casarsa. Esatto, non è una visita guidata incentrata solo alla letteratura che creò Pierpaolo Pasolini, ma nelle chiesette si vedono appunto anche gli affreschi che ci sono e si percorre anche la storia del Pasolini politico, quindi la storia in cui ha anche contribuito con i suoi manifesti, e la parte pedagogica in cui lui insegnava a questi ragazzi e si prosegue insomma tutta la parte di vita che ha passato a Casarsa in questi luoghi. Bello, e oltretutto io ricordo che insomma sul sito turismofvg.it c'è tutta una sezione intitolata Cosa fare e dove si vedono anche le varie esperienze. Si può trovare anche il video che noi abbiamo proposto anche in diretta sui nostri social, sulla web tv, che racconta proprio la storia di Pierpaolo Pasolini attraverso le immagini che hanno caratterizzato il suo passato, ma anche la sua versatile carriera tra poeta, regista, scrittore, attore, drammaturgo, sceneggiatore. Insomma, forse proprio questi luoghi bellissimi dove ha trascorso la sua vita hanno anche portato, no? E aumentato e contribuito alla sua creatività. Certo, basti pensare alla serie di poesie scritte in lingua friulana, proprio nella lingua che si parlava a Casarsa nell'epoca. Esatto. E come Sì, prego. Come poi si è anche evoluta questa lingua, è cambiata e lui ha cercato di accoglierla in tutte le sfumature che ha avuto nel corso degli anni, anche nel corso dei suoi momenti della sua vita, insomma. Esatto, e tra l'altro il percorso, così come il video che ci ha proposto anche Turismo FVG, si conclude, come dicevi anche tu, proprio a Santa Croce, il Borgo Versutta, la frazione di San Giovanni, dove si trova la loggia dove appendeva i suoi manifesti, e infine la tomba del poeta nel cimitero di Casarsa. È così che si chiude anche questo video che abbiamo condiviso anche sui nostri social e che potete rivedere alla fine di questa intervista o trovare sul sito di Promotorismo FVG per percorrere la vita di Pierpaolo Pasolini, e potete farlo voi stessi con questo bellissimo percorso turistico, questa visita guidata. Allora Chiara, ricordaci anche, per poter prenotare questa visita guidata, cosa bisogna fare, per chi è consigliata. Allora, questa visita guidata è consigliata ai curiosi, perché spazia dalla letteratura all'arte, alla cultura, alla politica, ed è anche ricca di aneddoti. Le guide poi molto professionali leggono anche delle poesie, quindi ci accompagnano, è come se Pasolini ce le leggesse durante tutto questo percorso. Esatto. Sì, vai avanti.
La visita guidata si può prenotare o di persona all'ufficio turistico di Pordenone, oppure comodamente sul sito www.turismofvg.it, come hai detto tu. Benissimo. E si trova nella sezione Cosa fare nello shop delle esperienze, in cui sono anche elencate tutte le altre esperienze che si possono effettuare in prima persona in tutto il Friuli Venezia Giulia. Benissimo, allora approfittate, molte ve le abbiamo raccontate anche noi, quindi seguiteci anche sui nostri social e canali YouTube e sul sito, soprattutto radio.0.it, dove ogni settimana raccontiamo e raccogliamo gli itinerari del Friuli Venezia Giulia attraverso le interviste agli ambassador che proprio sul territorio raccontano le suggestioni, le emozioni, la storia e anche i personaggi che hanno caratterizzato la nostra regione, il nostro bel Friuli Venezia Giulia. Ricordo che poi trovate di più anche per l'approfondimento proprio sul sito turismofvg.it. Io ringrazio davvero Chiara Cardi per essere stata con noi e per il suo prezioso lavoro di ambassador. Grazie a te. Grazie Chiara, e voi continuate a seguirci perché Itinerari del Friuli Venezia Giulia torna la prossima settimana sempre alle 11:30 circa, non mancate.